Quindi il bruxismo di per sé non è una patologia, può diventare il segno di una patologia, che è uno stato ansioso, per semplificare un po' le cose, e quando c'è dobbiamo vedere alla fine che danni provoca. Quali sono i danni del bruxismo? Ci sono danni o non ci sono danni? Sì, ci possono essere dei danni. E dove sono questi danni? Sono nell'ambito dell'odontoiatria, nelle tre strutture che riguardano l'apparato stomatognatico, e quindi i denti, i muscoli e l'articolazione temporomandibolare. Molto brevemente vediamo cosa sono i danni. I denti principalmente vengono consumati, specialmente nel bruxismo, cioè nello strofinamento. Però attenzione, i denti si consumano sempre, si consumano comunque, si consumano anche nella normale funzione masticatoria. È chiaro che un uomo maturo di 50-60 anni ha delle faccette di usura, anche se non è un bruxista, anche se non è uno che stringe i denti. Le ha perché 50 anni di masticazione di cibi, chiaramente qualche faccetta di usura la fanno, quindi non è patologico avere delle faccette di usura. Anzi, diciamo di più, è quasi patologico non averne. Se noi andiamo a vedere i crani degli uomini diciamo primitivi nei musei di storia naturale, vediamo che quelli che hanno tutti i denti ce li hanno abrasi. Ce li hanno abrasi perché la masticazione in quei periodi della preistoria dell'uomo era molto più complessa. Si usava meno il fuoco, si mangiavano cose poco cotte, si mangiavano cose più dure, e quindi c'era una masticazione. Alcune volte venivano usati i denti anche per alcune funzioni non propriamente digestive, per esempio negli uomini di Neanderthal la concia delle pelli pare che la facessero coi denti davanti. Quindi l'abrasione dei denti è il destino della dentatura. Non è che la dentatura deve rimanere lobata, cuspidata per sempre, fino alla vecchiaia. E non si vede per quale motivo dobbiamo accettare la scomparsa della trilobatura degli incisivi superiori e inferiori. I bambini appena gli incisivi rompono sono trilobati, hanno tre gobbe, no? Come un cammello a tre gobbe. Queste tre gobbe, che si chiama trilobatura, scompaiono nel giro di qualche mese perché lo strofinamento dei denti, l'uso dei denti li consuma. E quando non si consumano queste lobature c'è qualcosa che non va nell'occlusione. Vuol dire che i denti davanti non toccano, si ha un morso aperto e quindi si entra in una fase disfunzionale dell'occlusione. E nessuno se ne spaventa. Tuttavia, quando invece compaiono delle piccole faccette di usura nei denti posteriori, no, questo non va bene, no, può andare bene. Quindi l'abrasione dei denti è fisiologica sotto certi aspetti, e persino una grande usura dei denti con addirittura l'appiattimento delle superfici masticatorie può essere tollerata benissimo. Ma qualche dentista dice: siccome si abradono i denti, le corone dentali diventano più basse perché si abradono e quindi perdo la dimensione verticale della parte inferiore della faccia, che può dare dei problemi di vario tipo muscolari. Non è vero. È stato dimostrato che la perdita di altezza della corona viene compensata da un aumento dell'osso basale della mandibola, il quale viene prodotto dal dente dentro il legamento parodontale, dentro l'alveolo sospeso al legamento parodontale. C'è un meccanismo che adesso è fisiologico, che adesso non possiamo spiegare in questo momento, per cui chi stringe i denti crea osso, ovviamente se ci sono tutti i denti, crea osso, e questo osso compensa l'abrasione, la perdita di dimensione delle corone cliniche dei denti.
Quindi dal punto di vista dentale il danno è relativo. È chiaro che se i denti sono stati devitalizzati, incapsulati, quindi se c'è stato un intervento dell'uomo, della nostra tecnica, questo aggrava la cosa. I denti devitalizzati sono più fragili, i denti devitalizzati si possono rompere, i denti incapsulati non si possono rompere, ma possono anche non rompersi, però in compenso non si abbradano, per cui si ha un ammortizzamento inferiore, ma sono problemi di tipo più protesico che fisiologico. La muscolatura. È chiaro che la muscolatura si stanca se uno digrigna, se uno bruxa, no? Si stanca perché quindi cosa succede? Succede che può fare male, come tutta la muscolatura che si stanca, accumulare acido lattico, formare delle contratture, degli ipertoni, delle contratture che fanno male e possono contribuire a far venire dei mal di testa o a scatenare delle crisi emicraniche vere e proprie, l'emicranico aura, in persone predisposte. Quindi è chiaro che il bruxismo inveterato può causare mal di testa e male anche alla catena cinematica inferiore direttamente collegata con quella della testa, che è quella del corpo.